Bonjour de Naples Fantastique. Nous avons le plaisir de vous présenter Italien Facile, édition bilingue, vocabulaire, dont le thème aujourd'hui est « Je réserve mes vacances ». Ce sont 2 vidéos de 50 phrases chacune, en français sur fond bleu, en italien sur fond vert. Écoutez la phrase en français, puis en italien, lue d'abord lentement et ensuite à la vitesse normale. Le lien dans la description vous permet d'imprimer et de vous exercer tout en réécoutant la fiche. Vous avez certainement hâte de commencer. Andiamo. 50 phrases utiles. Je réserve mes vacances. 50 frasi utili. Prima parte. Prenoto le vacanze. 50 frasi utili. Prima parte. Prenoto le vacanze. 1. 50 phrases utiles quand vous recommencerez à voyager. 1. 50 frasi utili quando ricomincerete a viaggiare. 50 frasi utili quando ricomincerete a viaggiare. 2. Il faut choisir la destination. 2. Bisogna scegliere la destinazione. Bisogna scegliere la destinazione. 3. Nous devons nous rendre à l'agence de voyage. 3. Ci dobbiamo recare all'agenzia di viaggi. Ci dobbiamo recare all'agenzia di viaggi. 4. Nous avons décidé de réserver un voyage à Venise. 4. Abbiamo deciso di prenotare un viaggio a Venezia. Abbiamo deciso di prenotare un viaggio a Venezia. 5. Nous sommes 4 personnes, 2 adultes et 2 adolescents de 16 et 18 ans. 5. Siamo 4 persone, 2 adulti e 2 adolescenti di 16 e 18 anni. Siamo 4 persone, 2 adulti e 2 adolescenti di 16 e 18 anni. 6. Nous cherchons un hôtel 4 étoiles dans le centre de Venise. 6. Cerchiamo un albergo 4 stelle nel centro di Venezia. Cerchiamo un albergo 4 stelle nel centro di Venezia. 7. Pour quelle date voulez-vous réserver? 7. Per quale data volete prenotare? Per quale data volete prenotare? 8. Nous voulons réserver in 12 à août 16 juillet pour 5 nuits. 8. Vogliamo prenotare in 12 août 16 luglio per 5 notti. Vogliamo prenotare in 12 août 16 luglio per 5 notti. 9. Je vous propose une suite ou 2 chambres doubles. Quel hébergement préférez-vous? 9. Le propongo una suite o 2 camere doppie. Quale sistemazione preferite? Le propongo una suite o 2 camere doppie. Quale sistemazione preferite? 10. Nous préférons la suite. Pouvez-vous me dire quel est le prix pour nous 4, s'il vous plaît? 10. Preferiamo la suite. Mi può dare la quotazione per tutti e 4, per favore? Preferiamo la suite. Mi può dare la quotazione per tutti e 4, per favore? 11. Avec le petit déjeuner inclus, 750 €. Sans le petit déjeuner, 600 € TTC. 11. Con la piccola colazione inclusa, 750 €. Senza la piccola colazione, 600 € tasse incluse. Con la piccola colazione inclusa, 750 €. Senza la piccola colazione, 600 € tasse incluse. 12. Vous devez payer sur place seulement 2,50 € par personne pour la taxe de séjour. 12.
dovete solo pagare in loco 2,50 € a testa al giorno per la tassa di soggiorno. Dovete solo pagare in loco 2,50 € a testa al giorno per la tassa di soggiorno. 13. Si vous voulez la vue sur le Grand Canal, le supplément est de 150 € pour tout le séjour. 13. Se volete la vista sul Canal Grande, il supplemento è di 150 € per tutto il soggiorno. Se volete la vista sul Canal Grande, il supplemento è di 150 € per tutto il soggiorno. 14. Comment s'appelle l'hôtel? 14. Come si chiama l'albergo? Come si chiama l'albergo? 15. L'hôtel s'appelle San Marco et il se trouve derrière l'immense place. 15. L'albergo si chiama San Marco e si trova dietro l'immensa piazza. L'albergo si chiama San Marco e si trova dietro l'immensa piazza. 16. Pouvez-vous inclure le transfert de l'aéroport ou de la gare à l'hôtel? 16. Potete includere anche il trasferimento dall'aeroporto o dalla stazione all'albergo? Potete includere anche il trasferimento dall'aeroporto o dalla stazione all'albergo? 17. Nous devons encore décider quel moyen de transport nous utiliserons. 17. Dobbiamo ancora decidere quale mezzo di trasporto prenderemo. Dobbiamo ancora decidere quale mezzo di trasporto prenderemo. 18. Pouvons-nous mettre une option sur la chambre jusqu'à demain à 12 heures? 18. Possiamo mettere un'opzione sulla camera fino a domani alle 12? Possiamo mettere un'opzione sulla camera fino a domani alle 12? 19. Je vous conseille de réserver le vol de Paris à Venise le plus tôt possible. 19. Vi consiglio di prenotare il volo da Parigi a Venezia al più presto. Vi consiglio di prenotare il volo da Parigi a Venezia al più presto. 20. Vous pouvez choisir entre un vol de ligne ou une compagnie low cost. 20. Potete scegliere tra un volo di linea o una compagnia low cost. Potete scegliere tra un volo di linea o una compagnia low cost. 21. La durée du vol est d'1 heure et 30 minutes. 21. La durata del volo è di 1 ora e 30 minuti. La durata del volo è di 1 ora e 30 minuti. 22. Avec le train, le voyage est bien plus long. 22. Con il treno, il viaggio è molto più lungo. Con il treno, il viaggio è molto più lungo. 23. Je prends 4 places sur le vol du matin. 23. Prendo 4 posti sul volo del mattino. Prendo 4 posti sul volo del mattino. 24. Départ de Paris-Charles de Gaulle à 10 heures. Arrivée à Venise Marco Polo à 11h30. 24. Partenza da Parigi Charles de Gaulle alle 10. Arrivo a Venezia Marco Polo alle 11:30. Partenza da Parigi Charles de Gaulle alle 10. Arrivo a Venezia Marco Polo alle 11:30. 25. Avec un retour dans l'après-midi, le vol aller-retour pour 4 personnes coûte 445 €. 25. Con un rientro nel pomeriggio, il volo andata-ritorno per 4 persone viene 445 €. Con un rientro nel pomeriggio, il volo andata-ritorno per 4 persone viene 445 €. 26.
Vous avez droit à un bagage à main par personne. 26. Avete diritto ad un bagaglio a mano a persona. Avete diritto ad un bagaglio a mano a persona. 27. Pour le bagage en soute, le prix est de 25 € par valise. 27. Per il bagaglio in stiva sono 25 € a valigia. Per il bagaglio in stiva sono 25 € a valigia. 28. Si vous voulez choisir votre place assise, il y aura un supplément de 10 € par personne. 28. Se volete scegliere il posto a sedere, ci sarà un supplemento di 10 € a persona. Se volete scegliere il posto a sedere, ci sarà un supplemento di 10 € a persona. 29. Je vous conseille d'adhérer à l'assurance annulation. 29. Vi consiglio di aderire all'assicurazione annullamento. Vi consiglio di aderire all'assicurazione annullamento. 30. Donnez-moi vos noms, prénoms et date de naissance, s'il vous plaît. 30. Datemi i vostri cognomi, nomi e date di nascita, per favore. Datemi i vostri cognomi, nomi e date di nascita, per favore. 31. Je confirme le vol et je mets une option sur la chambre jusqu'à après-demain midi. 31. Confermo il volo e metto un'opzione sulla camera fino a dopodomani a mezzogiorno. Confermo il volo e metto un'opzione sulla camera fino a dopodomani a mezzogiorno. 32. Je vous demande de bien vouloir régler 500 € pour bloquer la réservation. 32. Le chiedo gentilmente di pagare 500 € per bloccare la prenotazione. Le chiedo gentilmente di pagare 500 € per bloccare la prenotazione. 33. Je n'ai pas emporté mon chéquier. 33. Non ho portato il mio libretto di assegni. Non ho portato il mio libretto di assegni. 34. Puis-je vous régler avec ma carte de crédit? 34. La posso pagare con la mia carta di credito? La posso pagare con la mia carta di credito? 35. Je peux aussi vous régler en argent comptant. 35. La posso anche pagare in contanti. La posso anche pagare in contanti. 36. Ma banque è le Credito Italiano. 36. La mia banca è il Credito Italiano. La mia banca è il Credito Italiano. 37. Le nom inscrit sur la carte est Pierre Martin. 37. Il nome iscritto sulla carta è Pierre Martin. Il nome iscritto sulla carta è Pierre Martin. 38. Le numéro de ma carte Visa è 38. Il numero della mia carta Visa è. Il numero della mia carta Visa è 39. 47, 58, 22, 56, 38, 12, 42, 95. 39, 47, 58, 22, 56, 38, 12, 42, 95. 47, 58, 22, 56, 38, 12, 42, 95. 40. La date de fin de validité est 09-22. 40. La data di scadenza è 09-22. La data di scadenza è 09-22. 41. Je peux imprimer les cartes d'embarquement 30 jours avant le départ. 41.
Posso stampare le carte d'imbarco 30 giorni prima della partenza. Posso stampare le carte d'imbarco 30 giorni prima della partenza. 42. Présentez-vous à l'aéroport 2 heures avant l'embarquement si vous devez déposer vos bagages. 42. Presentatevi all'aeroporto 2 ore prima dell'imbarco se dovete consegnare i vostri bagagli. Presentatevi all'aeroporto 2 ore prima dell'imbarco se dovete consegnare i vostri bagagli. 43. N'oubliez pas votre carte d'identité en cours de validité ou votre passeport. 43. Non dimenticatevi la carta d'identità in corso di validità o il passaporto. Non dimenticatevi la carta d'identità in corso di validità o il passaporto. 44. Pour le bagage à main, les liquides sont consentis jusqu'à 1 litre répartis en flacons de 10 centilitres. 44. Per il bagaglio a mano sono consentiti liquidi per un massimo di 1 litro suddiviso in flaconi da 10 centilitri. Per il bagaglio a mano sono consentiti liquidi per un massimo di 1 litro suddiviso in flaconi da 10 centilitri. 44. Per il bagaglio a mano sono consentiti liquidi per un massimo di 1 litro suddiviso in flaconi di 10 centilitri. Per il bagaglio a mano sono consentiti liquidi per un massimo di 1 litro suddiviso in flaconi di 10 centilitri. 45. L'hôtel vous fournira le plan de Venise et les billets pour les Vaporetto. 45. L'albergo vi fornirà la mappa di Venezia e i biglietti per i Vaporetti. L'albergo vi fornirà la mappa di Venezia et i biglietti per i Vaporetti. 46. Dès que vous confirmerez, je vous donnerai le voucher pour votre séjour à l'hôtel. 46. Al momento della conferma vi darò il voucher per il soggiorno all'albergo. Al momento della conferma vi darò il voucher per il soggiorno all'albergo. 47. La direction de l'hôtel a décidé de vous offrir une chambre avec vue sur le Grand Canal. 47. La direzione dell'albergo ha deciso di offrirvi una camera con vista sul Canal Grande. La direzione dell'albergo ha deciso di offrirvi una camera con vista sul Canal Grande. 48. Grâce à la Venice Card, vous pouvez bénéficier de réductions dans les restaurants et dans les musées. 48. Grazie alla Venezia Card potete usufruire di sconti nei ristoranti e nei musei. Grazie alla Venezia Card potete usufruire di sconti nei ristoranti e nei musei. 49. Je vous remercie et je vous souhaite un séjour magnifique à Venise. 49. Vi ringrazio e vi auguro un magnifico soggiorno a Venezia. Vi ringrazio e vi auguro un magnifico soggiorno a Venezia. 50. Je vous conseille de réserver une visite guidée pour découvrir les monuments les plus importants de Venise. 50. Vi consiglio di prenotare una visita guidata per scoprire i monumenti più importanti di Venezia. Vi consiglio di prenotare una visita guidata per scoprire i monumenti più importanti di Venezia. La première partie est terminée. Réécoutez plusieurs fois cette fiche. Vous découvrirez bientôt la deuxième partie. Inscrivez-vous à ma chaîne YouTube pour être tenu au courant de toutes les nouveautés.
Merci et arrivederci.